E' tutto vero I due maschi stanno per litigare ma lui se la stava già E le scappa Lui la insegue Purente che le è scappata E vanno in un posto più appartato forse Dopo aver amoreggiato davanti a tutti I due occhini Non piccioncini, occhini Cercare un posto più riparato dall'altro maschio Ecco qua, vediamo la femmina che si riavvicina E si mette quasi in posizione Vediamo come vuole la cosa In senso di che la consente Vieni con me, guaglio E ti faccio vedere il paradiso Ah, va bella So che è una battuta strana per noi Ma che vuoi, vede l'uccello? Ecco vediamo l'altro maschio all'attacco Vedete, questo è un maschio Quello è un maschio La femmina è lì contesa Ho appena fatto una scoperta sconvolgente ragazzi Sono tre maschi Vabbè Sti tempi, cazzo se ne fregano Alla fine che non ce ne doveva fregare niente Loro stesso, qualsiasi tempo sia E vabbè Fanno parte anche loro della comunità Alla giù più di voi Vabbè Alla giù più di voi